Musica Feni imprese per lo sviluppo del territorio di Crotone e la Calabria Barmocca nasce il 29 gennaio del 1930, uno dei locali più antichi della città, anzi il locale più antico della città prima iniziò con il mio bisnonno, poi con mio nonno e adesso ci siamo io, mio padre e mia sorella e siamo la quarta generazione e speriamo di andare avanti sempre di più per la tradizione e la qualità e cerchiamo sempre di offrirvi il meglio Questa è un'unica e un'unica e un'unica e un'unica e un'unica Grazie a tutti.